Terza corsa sul miglio, sono in 10 al via, una Reclamare, 1 Villeroy 2 Venera Marche, 3 Silver Mom, 4 Val Gardena Jet, 5 Talent B, 6 Vento del Pino, seconda linea, 7 Tomos Daghi, 8 Sergiti, 9 Viola Orsini, 10 0 Giulia, favori per Venera Marche in chiusura, numero 2 Marco Stefani, subito Venera Marche cerca di superare Villeroy che si oppone lungo la corda, più indietro in terza posizione Val Gardena Jet, intanto Villeroy replica a Venere Marche che deve adeguarsi e scende in seconda posizione in corda dopo 200 metri in 14,4. Val Gardena Jet segue in terza posizione davanti a Talent B, gli altri a seguire. Dopo 300 metri di gara c'è il tentativo di progressione da parte di Vento del Pino. Vento del Pino progredisce, gradualmente raggiunge Venere Marche, si trascina Viola Orsini e quindi anche Sergiti. 47,1 il passaggio ai 600 con Villeroy che dopo lo strappo iniziale ha moderato sensibilmente il ritmo e ora davanti alle tribune conduce tranquillamente davanti a Venere Marche. Terza posizione per Vento del Pino all'esterno, lungo la corda sempre Venere Marche, mentre al largo c'è anche Viola Orsini che si trascina Sergiti. In terza posizione lungo la corda Val Gardena Jet, intanto 1,17,1 per i 1000 metri iniziali con Villeroy in vantaggio, all'esterno sempre Vento del Pino che è anche l'estremo outsider del campo, sta correndo comunque piuttosto bene, 400 al palo, 14,4 il parziale, ora Villeroy accelera sensibilmente, Venere Marchi in seconda posizione seguito da Val Gardena Jet, il treno interno ora al seguito del battistrada Villeroy che entra con 2 lunghezze di margine addirittura d'arrivo, seguito da Venere Marche e Val Gardena Jet. Villeroy cerca di difendersi da Venere Marche e Val Gardena Jet, finale con Villeroy che controlla Venere Marche e Val Gardena Jet che finiscono nell'ordine davanti a Talent B. 1,15,6 il ragguaglio conclusivo e la vittoria a buona quota sicuramente per l'allievo di Andrea Vitaliano, 12,98 al totalizzatore. Ritorno così alla vittoria per Villeroy in percorso di testa, respinge inizialmente e in arrivo Venere Marche che era la favorita e la controlla di quasi una lunghezza sul traguardo, mentre al terzo finisce Val Gardena Jet 1-2-4, l'arrivo della terza Arcoveggio.